Ho, ho un pugnale di sete conficcato in gola, ho una spada di fame piantata nel ventre, è la pelle della paura, l'asca, che tu non ci sia, spora del pensiero staccato dalla conchiglia del desiderio. Ho un coltello di sguardo ficcato negli occhi, ho uno stiletto di respiro infilzato nei polmoni, è la membrana del dolore slabbrato che tu vada via, ombra di ricordo scollato dalla carta della memoria. Ho, non ho ancora attesa, non ho, ho più resa per scompigliare, ricomporre, rileggere i post-it fedeli appuntati nelle pulsioni del mio cuore per fare canestro col sole l'amore di te.